Sì Ti abbiamo mandato la bionda Non lo capito Non sento Certo che sono felice La bionda Qui con me Incredibile Grazie per questa sorpresa Alex Veramente grazie Ringrazio Paola che è venuta da te Come lo trovi? Come sta? Lo trovo bellissima Io lo trovo molto bene Non particolarmente magro L'ho visto anche più magro Ti vedo molto abbronzato Insomma pulito come sempre No ma lo trovo bene Alex ti devo dire la verità Lo trovo bene Mi fa piacere dai Sì sta bene qua Paola Razz Sì Se siete solo ex è già una cosa bellissima Che due ex hanno questo rapporto Meraviglioso Perché non è sempre così Ma Ma lei mi è stato vicino Nel momento più duro della mia vita Nel momento più difficile Io è difficile che mi sbaglio Io è difficile che sbaglio Secondo me c'è ancora qualcosa E qui tutti vorremmo vedere un bacio tra voi due No vabbè Vi ricordate come si fa? No vabbè No vabbè Che sei Grazie a tutti